porco di capelli da porco di capelli da porco di capelli da ta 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 oggi scusate dovrei rifare il video ma non c'ho voglia perché io credo che la spontaneità è la cosa caffandali oddio più bella che ci sta poi è chiaro che non è che ci mettiamo a fare tutto in diretta ma prima sono andata allora secondo voi aveva i capelli di merda e mi ha tirato il culo di perla oddio vi siete ribaltati tra un po' mi calmo tra un po' mi calmo perché ogni volta che inizio un video per me c'è una dio c'è bruttissimo c'è una interazione interazione si dice interagire luce che fai cioè questo un cane più pazzo di me allora interazione interagire vabbè interagisco con il pubblico e siccome voi pensate che io sono una persona molto cioè attiva iperattiva magari pensate che non mi vergogno invece cioè oggi vi volevo dire che io sono una persona che non so se ecco cioè oggi è gravissimo però vi faccio perdonare allora praticamente sono una persona abbastanza cioè che si emoziona che si vergogna anche e infatti a volte non so se a voi succede a me prima avevo messo mo mi urta perché con quell'altro specchio i capelli erano diversi vabbè comunque sono una persona che si vergogna non so se a voi succede di arrossire io tante tante volte quando delle persone dicono delle cose un po' come devo dire un po' imbarazzanti no? per me cioè per quanto riguarda me cioè magari un altro non imbarazza però a me imbarazza e mi vergogno e divento rossa allora oggi il poco dause il poco dause oggi è grave anche perché oggi ho visto uno spezzone della trasmissione che ho fatto e sinceramente guarda sentire quella persona che cioè mi sono messa a ridere e mi sono accorta che ho parlato anche in dialetto quindi questa volta non so come cavolo è andata la trasmissione comunque vabbè io accendo la microfona per microfonarci funziona angolo funziona e stasera volevo cantarvi una canzone molto bella perché a me cantare fa bene sto prendendo lezioni di canto non si vede ancora perché comunque è ancora presto però tra ho detto ai miei amici tra un po' scansatevi dai karaoke perché canto tutto io non scherzo pronto pronto ecco qua allora io volevo cantarvi questa sera una canzone stupenda di raffaella carrà che dice a vandali no vandali raffaella carrà ancora lo fa però abbiamo buone speranze che la raffi nazionale possa fare anche una canzone per i vandali perché no lei ha interpretato di tutto ha fatto tutto e angolo una persona a 360 gradi e e di più potrebbe fare anche una canzone con l'angolo no a parte gli scherzi ragazzi stasera voglio cantare una canzone molto bella che la canticchiavo eh l'ho canticchiata tutto il giorno e mi è piaciuta perché ieri ho visto un'intervista fatta a Sabrina Ferilli evidentemente eh lei era al periodo che aveva lasciato una persona e ha fatto a porco di i capelli down mi viene il vomito sì stupendo evidentemente lei a porco di i capelli down io a porco di la madonna di Christopher ho cognato Christopher evidentemente Raffaella Carraio l'ho interpretata così a Pucca d'Aus ha fatto fare la canzone Raffaella no Raffaella Carraio scusatemi ehm Sabina Ferilli ha fatto fare in quel periodo la canzone Raffaella Carraio perché aveva lasciato eh credo un un suo compagno non lo so che io non mi non sono molto informata sulle relazioni della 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 Ferilli però questa canzone stupenda eh l'ha cantata la Carrà e si chiama e salutala per me è stupenda è bellissima sarebbe stupendamente più stupendamente più bella oddio guarda è un italiano proprio imperfettissimo e sarebbe bello se io potessi mettere una base a questa canzone però poi YouTube eh non me la fa passare perché dice che è una canzone e quindi io la devo cantare a cappella come si suol dire a cappella senza canzone senza musica togliamola per carità di Dio se no qua eeeh vediamo a porco di e la madonna di cristofer vediamo come va stasera mi sento un po' Marina avanti delle rovere un po' Raffaella Carrà un po' misto ma non perché sia bella come loro la perché la cocci mi dice non dire niente non dire bugie non inventare più io so già tutto oddio questo mi sembra più di cose tutto di lei tutto di lei e di te credi davvero che sia un mistero quello che un uomo fa va va questa sembra più quella di vabbè poi ti prego vada lei non farla più aspettare e salutala per me a io le auguro di cuore che non le succeda mai quello che è successo a me sì lo so che nell'amore c'è chi vince c'è chi perde e stasera ho perso te ma spero solo che nel tempo chissà dove chissà quando tu pensi a me mi sembrava più la canzone un amore così grande comunque vabbè perché io ho mixato quelle delle dico sul serio non sto bleffando non ce la faccio più meglio per tutti se te ne vai se te ne vai con lei stasera almeno uno di noi non amerà metà Va, ti prego vada a lei, non farla più aspettare e salutala per me Io le auguro di cuore che non le succeda mai quello che è successo a me Sì, lo so che nell'amore c'è chi vince e c'è chi perde Ehi, stasera ho perso te Ma spero solo nel silenzio, chissà dove, chissà quando Tu pensi a me Va, ti prego vada a lei e salutala per me Io le auguro di cuore che non le succeda mai quello che è successo a me Va, ti prego vada a lei, non farla più aspettare e salutala per me Ma quando E chi, chissà dove, chissà quando Un giorno tu pensi a me Sai Si dice che nell'amore c'è chi vince e c'è chi perde Ed io ho perso te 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 E ma Spero solo che nel tempo Chissà dove, chissà quando Tu ripensi a me Ragazzi Una performance seduta di questo Ho pure sudato Però sono contenta perché io cantando Non faccio i tic Quindi non è che devo sempre andare col microfono in giro Perché sarei una deficiente andare col microfono in giro E E Porco da Se intonare le canzoni Però intanto imparo a Diciamo a mantenere il tic Cioè io le provo di tutte ragazzi Le provo di tutte Le faccio di tutte E il fatto che io Ancora possa dire quella brutta parola Questo mi infastidisce molto più che a voi Vi voglio dire Perché comunque non è una cosa bella Che io offendo a Dio Perché io li voglio tanto bene Io vi do un bacione E vi abbraccio tanto Alla prossima E vi voglio bene a tutti Ciao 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 Grazie.